Cari amici poeti, buenos dias. Io ringrazio e mi scuso di questa mia situazione un po' precaria che in questi giorni ho avuto diverse difficoltà motorie e anche di vista. Avrei avuto tanto piacere di stare con voi. In questo momento poi penso agli amici della Palestina che Alfredo conosce e anzi prego, lo prego, di indicargli la mia pagina, il mio telefono, di mettersi in contatto con Marcello, perché io sono in condizioni un po' così si vede. Però sono forte, come diceva Maupassant, in un libro sono più forte della morte, la poesia è più forte della morte. Vengo da un evento eccezionale che mi ha tolto le forze perché sono successe delle cose strane. I poveri quando vedono qualche lira in più diventano matti, vabbè. Io volevo ricordare a tutti che la vita è fatta di dolore e di piacere e vi invito a fare un po' come me, a ricordo a memoria. La vita è un pendolo che oscilla tra orrore e meraviglia. Adesso vi leggo questa poesia che è tradotta in spagnolo, che è una donna che non esiste, esiste nella loro fantasia, nella foto. Fantasia dei poeti. Avrei voluto essere con voi. Ci tenevo, aspettavo da tanto tempo, da 10 anni, ma forse sarà più facile che Alfredo e altri amici mi vengano a trovare a Roma. Ci terrei particolarmente. Questa primavera faremo un incontro, una giornata mondiale della poesia. Vediamo se mi danno il parco e libreria, magari facciamo 2 giornate. Chi vuole venire venga. Adesso non rubo altro tempo, cercherò di leggere con un po' di attenzione la donna che amo. La donna che amo ha bocca di fragola, occhi di ciliegia, sorride ad ogni mia frase, diviene pesca nel viso, accetta il mio destino di vecchio che ansima al soffio di vento. La donna che amo si specchia al mio cuore e quando scompaio mi viene a cercare e rimane dentro le mie righe. La donna che amo mi bacia la notte, mi stringe al petto, mi offre il suo corpo, a volte così forte mi sveglia e svanisce. La donna che amo la cerco di giorno, forse lavora, va al mare, forse ama. La donna che amo mi stringe le dita, lascia un nodo alla gola per ricordare di lei. A volte prende il mio corpo per un'altalena. La donna che amo ha gambe lunghe. Quando le accavalla, furba, sorride. La donna che amo, vede, la vede la luna, mezz'ora prima di me. Così devo correre a letto per farmi trovare. A cuore grande, colmo della perduta umanità, che spesso la rende triste e la spinge verso il mare, come se volesse aiutare i tanti che vogliono attraversarlo. La donna che amo ha gambe morbide e passi lunghi, come a voler compensare i miei che stentano, nelle mani porta catene dorate per non farmi cadere. Lunghi capelli sciolti diventano il mio cuscino, ma quando il sole sorge per lei, per me, rimane ancora il buio della notte. La donna che amo è un regalo alla vita. Adora viaggiare e spesso si specchia nei laghi, si circonda di libri, di musica e d'arte. Mi guarda dal vetro col sole e mi regala le notti. Ed io non ho avuto coraggio di solcare il mare. La donna che amo è la gioia di una bambina, i dubbi di un adolescente, il dolore di un'adulta. La donna che amo, non lo so se mi ama, ma voi non sapete e non dovete cercarla. Vi ringrazio tantissimo, tanti auguri al festival. Avrei veramente voluto anche leggervi in spagnolo, ma le condizioni mentali me lo impediscono. Però c'è molta gente in questo momento che soffre per via dei venditori di guerra, di sangue, di armi. E
Alfredo credo che come me ne soffra. Un abbraccio a tutti. Non cercate like, ma abbracci. Grazie. Les voy a leer la traducción al castellano que ha hecho mi amigo Gianni d'Arconza del poema La mujer que amo, del querido Beppe Costa. La mujer que amo. La mujer que amo tiene boca de fresa, ojos de cereza, sonríe a cada frase mía, se torna melocotón, su rostro acepta mi destino de viejo que jadea al soplo del viento. La mujer que amo en mi corazón se refleja y cuando desaparezco viene a buscarme y se queda entre mis líneas. La mujer que amo me besa la noche, me aprieta a su pecho, me ofrece su cuerpo, a veces tan fuerte me despierta y se esfuma. La mujer que amo la busco de día, quizá trabaja, va al mar o tal vez ama. La mujer que amo aprieta mis dedos, deja un nudo en la garganta para que la recuerde, a veces hace de mi cuerpo un columpio. La mujer que amo tiene piernas largas, cuando las cruzas, coqueta sonríe. La mujer que amo ve la luna media hora antes que yo y tengo que correr a la cama para que me encuentre. Tiene un corazón grande, lleno de perdida humanidad que a menudo le entristece y la empuja hacia el mar, como si quisiera ayudar a los que quieren atravesarlo. La mujer que amo tiene piernas suaves y pasos largos, como si quisiera compensar los míos que batallan en sus manos. Trae cadenas de oro para no hacerme caer, su largo cabello suelto se hace cojín para mí, pero cuando amanece, para ella, para mí aún es de noche. La mujer que amo es un regalo a la vida, le encanta viajar y a menudo se espeja en los lagos, se rodea de libros, de música y de arte, me mira desde el cristal con sol y me regala las noches y yo no he tenido el coraje de surcar el mar. La mujer que amo es la felicidad de una niña, las dudas de una adolescente y el dolor de una adulta. Bien, querido Pepe.